Fergus Suter Insieme tu e io scriveremo la storia È il motivo per cui ti ho fatto venire a Darwin Solo gentili uomini hanno alzato la cap Uomini che hanno frequentato scuole raffinate Che hanno abiti costosi e viteaggiate Immagina se quella coppa l'alzassero uomini come noi Il sogno è quello L'industria del calcio è in crescita Tu hai timore di loro Che squadre come il Darwin si impossessino del tuo gioco L'abbiamo inventato noi, per gentiluomini Ti ho visto giocare, sei un genio La gente non fa che urlare il vostro nome Il mercato ora è saturo I nostri mulini generano profitti con grandi difficoltà Mentre i nostri salari vengono tagliati, voi pagate loro per giocare È contro le regole L'antagonismo fa bene agli affari Vedrete che il loro stomaco si svuoterà ben prima delle nostre tasche Io ti amo, Arthur Ma questo gioco tira fuori il peggio da te Ci sono alcuni che pensano che gli operai non dovrebbero nemmeno giocare a calcio Mi sento un truffatore Hai un grande don in quei piedi Sono l'occasione per lasciare questa vita Non posso immaginare ciò che avrebbe potuto essere Dobbiamo superare questo dolore Ho a cuore le persone che vivono qui Detesto l'idea che vengano sopraffatte da Q Questa è una scusa per scatenare di soli Non vedi che cosa ci fanno? Non siamo liberi di vivere la nostra vita Sono disperati Chi può biasimarli se vogliono vivere meglio? Il tempo delle parole è finito! L'unico modo per dimostrare che si sbagliano è sconfiggerli Tutto questo va oltre l'amicizia È una cosa più grande di tutti noi Questo è il tuo sogno, Fergus Non dimenticare È chiaro ciò che vogliono È chiaro! È chiaroci È chiaroci Il mio sogno Il mio sogno È chiaroci Iniziamo